L'attività sismica di Miyagani Island I miliziani continuano a parlare di questo nubefragio Forse è ora di andarsene dalla città Oddio, che cosa fa? Che sto facendo? Ci segue, continua a guidare Alfred, ho individuato l'origine dell'attività sismica Sembra aumentare di frequenza, Sir So di che si tratta, brutta storia Vai, basta! Il centrale abbiamo perso tre droni vicino ai giardini botanici Non è proprio saputo resistere Schierate i Diamondback e i Tierratler, abbattetela! Hai appena rivelato la tua posizione Lo spaventapasseri deve pagare per quel che mi ha fatto Spero tu sia pronta Ci tirerà addosso tutto ciò che ha Distruggerò i suoi giocattolini di latta Nemico avvistato ai giardini botanici Ci sta dando la caccia Non dirmi che è tutto qui, Batman Non puoi aver pensato solo a una pianta Sei veramente disperato Chiamate la selezione naturale Attacco confermato Nulla mi può fermare La pianta attacca ancora, signore Subiamo perdite Batman è forte, sergete Ma sempre bisogna di un aggiativo Non la fermerete Preso! Non perderò qui Non di nuovo Bravo! Sarà meglio per te Ha liquidato un drone È qui Qui è all'inferno, signore Signore, mi dicevi? Sì, ti ricevo Nessun problema Droni d'attacco distrutti Non possiamo colpire Ivy se Batman la protegge Non schierate qui il dati cobra Uccidetelo Scacciatelo dall'isola Signore, adesso lo vedo bene È circondato Attento, Batman Stanno mandando qualcosa di grosso a fermarti Impossibile Non posso aiutarti oltre, Batman Non sono ancora abbastanza forte Signore, Versaglio Alpha non pervenuto Non è qui Sbordagliatevi Stavolta siamo in troppi, Batman Restano quattro cobra Vengo a prenderti Avvio, scansione orbitale Procedo subito L'ho preso Giardini botanici Blu-l'ho preso Scansione l'aria Sì, signore Cobra disattivo, ho del supporto in zona, lo mando subito Qui non c'è nulla, è svanito Tornate di battuglia, prima o poi commetterà un errore Colpo incassato, dirotto i due Cobra Mavman, il tuo tempo è scaduto L'abbiamo perso, signore, niente Verrà il nostro momento, trascineremo il suo cadavere per le strade Ancora niente, signore Avvio Scansione Uno è andato, programma un Cobra per rispondere Non posso fermarlo Non ce n'è bisogno Non ce n'è bisogno Non ce n'è bisogno Non ce n'è bisogno Grazie a tutti Non riesco a trovarlo Fate una scansione orbitale e la fuori E' un segno del nemico Non significa nulla E' qui, fidatevi Ha eliminato il cobra, signore Non pensare di aver vinto, Batman Perderai ogni cosa Devo riportare Ivy alla polizia Prima che il cavaliere di Arkham attacchi di nuovo Non può stare allo scoperto E' troppo rischioso Serpent offline! E tu continui a donare Il tuo coraggio spira Ma più combatti Più assoluta sarà la mia vittoria alla fine Non sei al sicuro Il cavaliere sa dove sei Tu vieni con me Non le abbandonerò Non ce la farebbero Hanno bisogno di me Sir, credo che dovrebbe dare un'occhiata al Perdition Bridge Il Batwing ha individuato il nubifragio Rilevo un equipaggio E forti emissioni di energia Il cavaliere di Arkham Ivy, stai giù! È peggio di quanto pensassi Le mie piante stanno morendo Il nubifragio sta amplificando l'effetto della tossina Devi distruggere il dispositivo O le mie piante non potranno proteggere Gotham Morirai se resti qui Moriremo entrambi se non lo fermi Non lo fermi Non lo fermi Benvenuto a Gotham, città della paura. Sir, non ho mai visto un composto diffondersi così in fretta. Lo so, Alfred. È atroce. Ehi, Sir, il campo energetico del nubifragio ha bruciato il nucleo d'alimentazione della Vatmobile. Come farà? Vado a cercare Stegg. Lui ha creato il nubifragio. Lui saprà come distruggerlo. Molto astuto, signorino Bruce. Spero che lei lo trovi. Ma la prego, Sir, faccia attenzione al gas. E così è questo l'aspetto di una città nel terrore. Cosa credi che farà Batman ora? La vedi, Batman? Vedi la tua città avvelenata e abbandonata. I suoi abitanti farsi del male a vicenda. Fare del male a se stessi. Anche il mondo lo vede. Presto il mondo assisterà a cosa succede all'uomo che tenta di fermarmi. E quando lo farà, saprà cos'è la paura. Stanotte non combatti per contro. Combatti per tutti. Un pio di misperati che pensano che un eroe verrà a salvarli alla prima comparsa delle loro peggiori uomini. E stai per te. Mi staccherò la testa del cotto. Forza, carica! Mi prezzo a soccorso! Per due informazioni... Potenziali, come va! Ma guarda questo! Si è rotto ossa che neppure sapeva di avere! Messere, hai avuto un assaggio del nuovo... Dal nostro ultimo incontro Steg ha aumentato la sicurezza. Sapeva che sarei tornato. La porta si aprirà solo con la sua impronta vocale. Ho molti soldi, tanti che nemmeno Batman saprà fermarci! Ho molti soldi, da lui, nemmeno Batman saprà fermarci! Ho molti soldi, tanti che nemmeno Batman... Calibrazione vocale completa. Simon Steg, aprile! Steg è riuscito a scappare. Se lo trova la milizia, non lo risparmierà. Devo occuparmi di loro prima di mettermi a cercarlo. Ho sintetizzato la voce del Cavaliere di Arkhan. Ora potrò dare ordini ai suoi. C'è un'altra parte che è la sua. Oggi non lo so! M-cattato. Non lo so! Vabbè, lo so! Venite da laggiù! Tu vasci! Mi è andato di qua! Guardo il mio posto per me la pica, ora! Guardo il mio posto per me la pica, ora! Ho ancora le impronte di Steggy in archivio, posso mettermi sulla sua pista partendo dal container. Sergente, squadra del laboratorio a battuta! Serpente su tutte le uscite! Batman non deve abbandonare il dirigebile! Signore, il nubifragio è attivo, non può fermarci! Non dovrà nemmeno provarci! Sì signore, Serpent attivati e in movimento! È troppo tardi Batman, il nubifragio è già mio! Steggy non può più aiutarti ora! Trovatelo uomini, gettate il vecchio bastardo fuori dal suo dirigebile! Allora Stegg, dove ti sei nascosto? ... ... Stag deve aver strisciato a terra per cercare di nascondersi. Stag deve aver strisciato a terra per cercare di nascondersi dalla milizia. Dimmi come fermare il nubifragio, o giuro che ti riterrò responsabile per ogni persona morta per mano dello spaventapasseri. È circondato da un campo Nimbus che diffonde la tossina e ne amplifica gli effetti. I veicoli senza cella Nimbus verranno distrutti. Non ti spiacerà se ne requisisco uno? No, certo che no. Fai come vuoi. Lì dentro. Grazie a Stag, so come affrontare il blindato del nubifragio. Sì? Che gentile. Sto tornando alla Batmobile. Devo inserire questo generatore di nubi nell'unità di alimentazione principale. Ma, sir, la tossina di crane può penetrare le fibre della tuta? Anche la maschera antigas sarebbe inutile. Se passasse troppo tempo là dentro, chissà cosa le accadrebbe. Allora dovrò essere veloce. Identificazione confermata. Buonasera, signor Stag. Come hai convinto Poison Ive a correre in aiuto della città? Con le minacce, complicato e facile. Sta morendo. La mia tossina colpisce la mente degli umani. Ma a te lo scioglio. La dottoressa Isley non può fermarti. Ma sei stato davvero lontano a sacrificarlo per l'altro. Non si torna indietro, Batman. Affronta le tue paure. Signorino Bruce, spero che non stia per fare qualche temo. Sarebbe azzardato e irresponsabile, persino per i suoi standard. È l'unica opzione, Alfred. Sir, anche se il gas non la stordisce immediatamente, un'altra dose le causerebbe traumi psicologici permanenti. Non ho altra scelta. Devo rimuovere il nucleo lentamente. Poi il blocco di sicurezza si attiverà. Ci siamo, Batman. Lo senti, Bruce, di quella deliziosa tossina che ti infiamma le vele? Insinuandosi in quella tua testolina demente? Io lo sento e come? Divento sempre più forte, Bruce. Ogni volta che respiri mi sento più vivo. Sir, il tempo sta finendo. Lei si è assomigliato. Resta calmo e fai respiri profondi. Lei respiri profondi. Tutta quella fatica sarà scossata. Non hai sonno, Batman? Dormi, Bat-Bimbo. Dormi anche... Finché alla fine non ci sarai più Respira a fondo il gas del terror Presto tu sarai dentro e io sarò fuori Oh, renditi! Vivo in ogni tuo neuro La tua materia grigia sta diventando verde Signorino Bruce, va tutto bene? Sir, è ancora lì? Dammi un attimo, Alfred Starò bene Non hai una bella cera, amico? Non ci vorrà molto prima che prenda io il volante Pensa quanto ci divertiremo allora Cervetto Forza Brutalità Un pacchetto completo Avremo tutta Gotham ai nostri piedi E sai qual è la parte migliore? Che tu sarai lì con me passo dopo passo A osservare tutto dal sedile del passeggero Non so cosa ne pensi tu, vecchio mio Ma io non vedo l'ora Signorino Bruce, tutto bene? Meglio Grazie al cielo, saperlo è un vero sollievo Devo avvertirla che il livello di psicotossina nell'atmosfera interferisce con gli scanner della Batmobile Potrebbe avere difficoltà a trovare il nubifragio Ivy, non trovo il dispositivo nubifragio in questo gas Eliminane più che puoi Non posso, Batman Le piante sono troppo deboli Allora dimmi dove trovarne ancora C'è una pianta sepolta sotto Founders Island La tribù Miyagani la chiamava Ayana La troverò Sono a Founders Island Espansioniamo le radici di Ayana Ma hai visto nulla del genere? Sono a Founders Island E' una pianta che non c'è E' un'altra pianta che non c'è La pianta è un'altra pianta è un'altra pianta E' un'altra pianta è un'altra pianta è un'altra pianta Alfred, ho individuato la pianta di Ivy per eliminare la tossina rimasta Ma il sonar non penetra abbastanza da poterla liberare Un istante, sir Proprio sotto di lei c'è una nuova tratta della metropolitana di Gotham in costruzione Credo che troverà un accesso a Port Adams Può essere insufficiente È un inizio Mandami la posizione Ivy, la tua pianta è troppo in profondità Devo scendere sotto terra Sbrigati, ti prego Ho raggiunto il terminal container, Alfred Mi serve l'accesso Certo, sir, ma devo avvisarla che le scansioni rilevano numerosi blindati della milizia all'interno Non per molto, sono tra me e la pianta Sir, hanno bloccato l'ingresso e una trappola Lo vedo, è a Port Adams Colpi molteplici, droni disattivati Fiancheggiamento drone Piancheggiamento drone Piancheggiamento drone Piancheggiamento drone Dovrà essere una digna lotta la vostra Rattler colpito Rattler colpito Batman è scomparso, l'ho perso Diamogli la caccia Ora Torpito Unità drone distrutta a Port Adams Devo riuscire a raggiungere il centro del deposito dei container Batman ha liquidato un Rattler Ha fatto fuori un Twin Rattler Sarò io a uccidere questa città Io La tua fine verrà presto Spavente Vanseri, mi ricevi? Ha fatto fuori i droni nel terminal container Perde tempo Non c'è nulla laggiù Niente che noi sappiamo Dovevo liberare l'area per accedere all'ascensore Non voglio credere che tu faccia ancora il fattorino per quella Ad escatrice alla clorofilla Onestamente Batman Credevo che facessimo progress Lascerai davvero che quella fioraia trasformi tutto nel suo giardino personale Ma hai visto quel che succede là fuori? È il paese delle meraviglie di Joker Che cosa cerchi in quei tunnel, Batman? Speranza Non la troverai Una volta cercavo il terrore nella chiia Pensavo che atomi perfettamente ordinati Potessero liberare i demoni di una mente Tu mi hai smentito I sensori del drone sono momentaneamente disattivati Ma posso violarne uno alla volta Quello precedente tornerà operativo Non la troverai Ha un drone! Rattro è lo stesso! Dannazione Batman! Come può il mondo conoscere la paura Il terrore Quando a te Un cavaliere fedele Sempre pronto a uccidere mostri La paura non è biologia pura Batman È più che istinto La vera paura è assenza di speranza E la speranza sono vali di pipistrezzo Piegate tra le nubi Non starai ancora cercando quel vecchio cespuglio di Ivy, vero? È finita Batman Barbara è morta Gotham sta soffocando nel fumo dello spaventapasseri E la tua personalità precipita come i Grey's on vola E al circo del trapezio insaponato Non c'è più nulla per cui dotare Avevi promesso che Gotham sarebbe stata al sicuro Potenta Ora cosa vedi? La mia tossina soffoca le strade Nasconde la luna Avelena le piante con cui credevi di fermare E ora, cavaliere oscuro Veniamo a te Non è la tua vita che deve finire Ma la tua leggenda La speranza che incarni La speranza che muore stanotte Ma devo sillabartelo per caso? Lo spaventapasseri ha vinto Non c'è nessuna città da salvare Quindi smettila di fare l'eroe E arrenditi al tuo splendido lato gioco Signorino, sono mortificato La mia indagine sull'identità del cavaliere di Arkham È stata infruttuosa Niente Ho una rosa di candidati Che non possiamo completamente escludere Ma no Nessun vizio dovere proprio Pensa a chi ha lavorato Ugo Strange aveva motivazioni personali Quincy Sharper ha squilibrato Sta dicendo che il cavaliere di Arkham È un complice Ma nel loro lavoro Esatto È libero Richiama attenzione Non so per quanto ancora riuscirò a resistere Sergente È spuntata un'erbaccia di Viniti Churchyard Andate a tagliarla Sto inviando dei droni, signore Batman è qui Circondiamolo Distruggiamolo Ho perso un drone Mamba Mamba off-line Confermato contatto con molte difese organiche Ivy lo sta aiutando Mamba Anche di la battaglia Churchyard Batman Lì posso colpire Fide drone in attivo Rispondete Crescerà Mamba preso Posso aiutarti a distruggere i blindati Ma devi restare vicino a Churchyard Sa dove sono Ho perso un ratler Mantieni la battaglia Churchyard Batman Lì posso colpire Grave ci sono gli ammi perditi Nell'assalto a Divinity Non ti agitare Quest'albero non farà differenza Ivy non ha la forza per purificare Gotham Nessuno può farlo Dragon preso Li ha spazzati via signore Ci serviranno altri blindati Da ora dovrà affrontarmi Batman Basta Ti prego Smettilo di fare l'eroe Di credere di poter salvare Qualcosa Oh Hai trovato un altro albero E io ho ancora il lupifragio Vuoi farla finita? E' a Brick Island Allora Sarà finita Batman Ho eliminato più tossine possibili Devi trovare il lupifragio Sta uccidendo le mie piante Lo distruggerò Vieni duro Alfred solleva i punti Non se ne andrà da Brick Island E' sicuro sir? Scansiona il lupifragio con il Batwing Cerca un punto debole Io elimino i carri cobra di guardia Sta per inviscarsi con un nemico Con una potenza di fuoco Lentamente superiore sir No Lo sto incastrando Hai riparato l'auto Sei tornato per i miss Perché Batman non molla Non si arrende Non abbandona la sua città Credi di essere l'unico A poter tornare più forte E colpire più duono di prima? Ti smagli salvatori E adesso ti dimostrerò quanto I miei droni ti estirperanno Ti smagli salvatori Ti smagli salvatori E adesso ti smagli salvatori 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 Vediamo che mette la camionera! È finita, Batman! Gotham è morta! Drone disattivo, mando un cobra di supporto! Guarda in turno, Batman! Guarda quanto bene hai fatto! Guarda! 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 Cobra disattivo, ho del supporto in zona, lo mando subito! Scansione in ubifragio quasi completa! E' svanito! Perfaglia in vista! Distruggiamolo! Perfaglia in vista! Perfaglia in vista! Non puoi restare nascosto! Uno è andato! Programma un cobra per rispondere! Sei quasi senza scorta, cavaliere! Proteggete il nubifragio e ripiegate! Non può sconfiggermi, il nubifragio è troppo potente! Bersaglio avvistato nel canale! Perfaglia in vista! Perfaglia in vista! Perfaglia in vista! Asta fucire, Batman! Perfaglia in vista! Cobra disattivo, ho del supporto in zona, lo mando su... Cosa credi di fare? Finire il lavoro Questi non erano gli accordi È un piano che funziona Lo spaventa Passeri può strozzarsi con il suo gas Lui vuole farti soffrire, io ti voglio morto Il nubifragio si trova sul carro personale del Cavaliere, Sir Entrambi sono troppo ben corazzati per un assalto diretto Com'è alimentato il nubifragio? La fonte è di energia interna, ma il dispositivo ha un sistema di raffreddamento per evitare problemi Quello è il punto debole Una rottura innescherà una reazione a catena, distruggendo il nubifragio e forse anche il blindato Riconfiguro lo scanner per rilevare i condotti di raffreddamento del veicolo Buona fortuna, Sir Sono troppo lontano, lo scanner non funzionerà Devo avvicinarmi senza farmi vedere dal Cavaliere I condotti del refrigerante sono vicini alla superficie Credo di poterli sfondare con un proiettile del cannoncino da 60 mm Ma un colpo solo non basterà E non posso stare vicino a quell'arma L'unica opzione è attaccare e ripiegare Non basta da fermarmi Ora c'è la mia parada Cerca di far surriscaldare il nubifragio Adesso vai Non può vincere! Avrai la tua occasione per ucciderlo Non lo aspetterò più Vengo a prenderti Non hai mai affrontato nessuno così? Non lo aspetterò più Anche in quell'auto resti un cotardo Ti faccio vedere qualcosa che fa male da un vino Non lo aspetterò più Non lo aspetterò più Non lo aspetterò più Non lo aspetterò più Il nubifragio non è un'esca, cavaliere È mio E Batman è mio Morirai da solo, Batman È quello che ti meriti Non ci hai provato a lungo, ma chi sei in realtà? Sono noi costume Che gioca a fare l'eroe Conosco queste strade Non lo aspetterò più Tu e io tasca a testa Non aspettavo altro Non lo aspetterò più Non lo aspetterò più Non lo aspetterò più Il nubifragio non lo aspetterò più